Presidente Castro, parliamo di Camo Cenigo, un antico edificio di Vittorio Veneto all'interno del quale presto avrà luogo una importante riqualificazione che coinvolge l'Istituto Cesana Malanotti. Ci spieghi di che cosa si tratta? Si tratta di questo, si tratta di riconvertire questa antica cartiera seicentesca dei Mocenigo, poi passata alla famiglia Giuliani, dall'albergo che è stata per tanti anni segno di molte vacanze pedemontane degli anni 50 e 60, in una modernissima, qualificatissima casa di riposo destinata non solo agli anziani non autosufficienti, ma anche ai disabili, ai nuovi disabili come i malati di Alzheimer e soprattutto a quei disabili i quali, avendo perduto i genitori anche in giovane età, possono aver bisogno di un forte accompagnamento di integrazione sociale. È un'operazione che nasce da un atto di donazione. Le opere pie nascono nel XIII secolo come frutto della generosità dei cittadini e del loro amore per la comunità. Alessandro Giuliani, donando Camo Cenigo, si è rivelato l'erede più degno di una grande tradizione della sussidiarietà italiana. Ecco, che tipo di intervento verrà apportato a questo edificio? È un intervento molto pregiato anche dal punto di vista immobiliare, perché dovrà generare non solo una struttura modernissima, ma mantenendo fedeltà e autenticità alla sua prospettiva storico-comunitaria. Noi immaginiamo di spendere molti milioni di euro per riconsegnarla ai cittadini in una zona abbandonata dal turismo e molto in difficoltà, con una dimensione che sappia coniugare la bellezza della sua tradizione e l'innovazione intensa verso la modernità della terapia e dell'assistenza. Questo intervento è volto ad aumentare anche i numeri dei posti letto del Cesana Malanotti. Insieme a questo intervento voi avete in previsione anche un altro intervento a Villa Papadopoli a Ceneda questa volta. Noi immaginiamo complessivamente 3 interventi, 25 nell'attuale sede di Via Carbonera del Cesana Malanotti, 100 a Camo Cenigo e 100 a Villa Papadopoli. Si tratta di numeri completamente legittimati dai trend demografici. Il territorio dell'ex ULSS 7 è fra i più intensi a livello nazionale per crescita della popolazione anziana, non autosufficiente all'interno della popolazione anziana e, sia detto a voce sommessa ma non meno significativamente, anche presenta concentrazioni di reddito che dimostrano un interesse forte della popolazione a servizi di assistenza sociosanitaria anche remunerati dai cittadini che ne usufruiscono. Quindi anche in questo caso una duplice operazione, quella di recupero di un edificio pregiato e quella invece poi di fornire un servizio per la collettività. Anche su Villa Papadopoli stiamo parlando di ordini di grandezza tra i 5 e i 10 milioni di euro per mantenere anche la bellezza di quello straordinario sito. Si tratta di investimenti che noi non abbiamo voluto fare sul nuovo, perché le case di riposo non sono ospedali, hanno bisogno di essere polmoni animati dalla loro verità comunitaria dispiegata nel tempo. Sono gangli distribuiti nella città che devono avere una grande vitalità. Gli anziani non devono essere segregati in strutture falsamente moderne, devono essere ricondotti alla compiutezza della loro appartenenza alla comunità, perché sono ancora in grado di esserne motore propulsivo. E queste 2 strutture diventeranno poi dei fiori all'occhiello appetibili anche non solo ovviamente dal territorio di Vittorio Veneto ma anche da tutto l'Interland. Certamente sì, noi anzi immaginiamo persino proiezioni internazionali perché gli standard di eccellenza del servizio sui quali vogliamo posizionarci sono assoluti. Noi abbiamo un'ambizione che dichiariamo senza vergogna di essere la miglior struttura del Veneto. Non basta dirlo, dobbiamo farlo, serve una straordinaria mobilitazione professionale ad esempio dei nostri collaboratori, ma siamo convinti che senza quell'obiettivo progetti così ambiziosi incominciano a claudicare. Che tempi vi date per la realizzazione di questi 2 progetti? Noi attendiamo entro la fine dell'anno l'autorizzazione della Regione del Veneto, con la quale collaboreremo in questa direzione e poi contiamo nell'arco massimo di 3 anni di avere portato a compimento questi 2 ambiziosi progetti. Lo merita Giuliani che ha donato Camo Cenigo, lo merita la città che deve tornare a vedere Villa Papadopoli pulsante di senso sociale.